Presidente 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 Orsi Onori al Primo Ministro della Romania Grazie. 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 Bandiera di guerra del primo reggimento Granatieri di Sardegna. Musica d'ordinanza e reparto d'onore del primo reggimento Granatieri di Sardegna. Pronti per la rassegna. E' come il Dio verde, giusto? Sì, quando arrivano alla fine... Bacchino. ... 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